Per Veronica Musumeici, consigliere del gruppo Insieme per Mascali, ieri è stata scritta una brutta pagina di consiglio comunale. La Musumeici, senza indugi, si schiera al fianco di Carmelo Caltabiano sulla proposta di portare a sé le commissioni e manifesta la sua contrarietà, per come l'intero consiglio ieri sera ha gestito la vicenda. Ieri doveva essere apportata questa modifica, passare da quattro commissioni a sei commissioni permanenti, da tre componenti. Purtroppo ieri non abbiamo concluso nulla perché è passato il messaggio come se in queste commissioni da tre componenti, quindi in tutto 18 consiglieri, vengono esclusi il presidente del consiglio e in questo caso il consigliere che attualmente ha funzioni di assessore, quindi l'assessore Virzi. Quando invece il nostro obiettivo è riunire sei commissioni da tre componenti per snellire i lavori per poi portarli in consiglio comunale, anche perché il ruolo delle commissioni è semplicemente quello di fanno attività consultive e si esprime un parere non vincolante. Quindi il ruolo è semplicemente di snellire i lavori per poi portarli in consiglio. Il Poi però questo nulla di fatto annulla tutto il lavoro che era stato fatto in conferenza dei capi gruppi. Assolutamente sì, perché la decisione delle sei commissioni parte assolutamente dalla capi gruppo. Poi ieri la discussione si è accesa, si perde anche quello che è il ruolo essenziale del consiglio comunale, cioè quel momento in cui tutti i consiglieri eletti dai cittadini si riuniscono per discutere e chiarire fatti inerenti all'attività consigliare e comunque l'attività dell'intero comune. Con un atteggiamento che è un tipo di politica che io, come tanti altri consiglieri, non condividiamo, quel tipo di politica che in alcuni momenti, alcuni elementi come il sindaco, si permette di dire e di avere atteggiamenti che non portano né rispetto né dignità nei confronti di tutti i colleghi consiglieri e ieri è successo un caso nei confronti del collega consigliere Caltabiano. Noi indubbiamente a questo tipo di politica non ci stiamo.